Se domani mattina tutte le api del pianeta decidessero di scioperare, il nostro intero sistema alimentare crollerebbe in meno di 4 anni. Oggi faremo un viaggio incredibile nel loro mondo oscuro e affascinante. Scopriremo un'architettura sociale spietata, dominata da regine, caste e regole ferree. Vi farò conoscere le api degli estremi, la più grande, l'ape gigante di Wallace, un mostro alato lungo quanto un pollice umano che si credeva estinta da decenni, e la specie più minuscola del pianeta, dei deserti americani. Vedremo cosa succede alle api durante i duri mesi invernali e come la scienza moderna stia usando e studiando i loro comportamenti, i loro veleni e le loro secrezioni. Prima di iniziare però, come sempre, se vi piace quello che facciamo e come lo facciamo, devo chiedervi di aiutarci a crescere iscrivendovi. Per me poi è importante voi sappiate che tranne qualche immagine e clip video, il resto è tutto realmente creato con passione ed esperienza da noi. Grazie di cuore a chi ci capirà. Ma adesso mettetevi comodi perché la natura sta per sorprendervi ancora una volta. Per capire davvero questo mondo dobbiamo prima comprendere la loro biologia. Le api appartengono all'ordine degli imenotteri, lo stesso grande gruppo di cui fanno parte anche le formiche, le vespe, eccetera. Ah, anche i bombi, avete presente? Chi segue il canale sa di cosa parlo. Se avete visto il nostro video sulle formiche, poi saprete che le formiche contano circa 12.000 specie conosciute. Ebbene, le api ne contano quasi il doppio. Nel mondo ne esistono oltre 20.000 specie censite. In totale sul nostro pianeta si stima che vivano circa 2 trilioni di api. Ma attenzione, quando immaginiamo un alveare classico con la regina, le api operaie e i favi di miele, parliamo soprattutto della specie più famosa al mondo, l'ape europea o Apis mellifera. La stragrande maggioranza delle altre 20.000 specie, invece, non produce miele, conduce una vita solitaria e costruisce case del tutto diverse, scavando gallerie nel terreno, nel legno cavo o persino dentro i termitai, ma lo vedremo poi. Tornando all'ape mellifera, la sua colonia non è una semplice aggregazione di insetti, è un super organismo perfettamente coordinato, diviso in ruoli molto rigidi. Al vertice c'è la regina, l'unica femmina fertile capace di deporre fino a 2000 uova al giorno. Poi ci sono le api operaie, le femmine sterili che svolgono ogni singolo lavoro, dalla pulizia della culla alla difesa dell'alveare fino alla ricerca del nettare. E infine ci sono i fuchi, i maschi il cui unico scopo biologico è fecondare una nuova regina durante il volo nuziale. A livello biologico l'ape operaia è un miracolo di ingegneria. Ha 5 occhi, percepisce i campi elettrici dei fiori per capire se sono già stati visitati e possiede un orologio biologico interno sbalorditivo. Ma il loro vero superpotere è l'impollinazione. Mentre cercano il polline vanno di fiore in fiore e usano dei peli che hanno nelle zampe per raccogliere appunto il polline e poi l'organo che si chiama corbicula, che è una specie di cestello che compatta il polline e crea quelle 2 palline che vediamo. Questo semplice gesto garantisce la riproduzione di circa l'80% delle piante selvatiche e di 1/3 del cibo che portiamo in tavola. Niente api, niente frutta, niente verdura e niente caffè. Sì, avete capito bene, senza di loro addio caffeina mattutina. La varietà di questo mondo è sconvolgente, anche nelle dimensioni. All'estremo inferiore troviamo l'ape più piccola del mondo, il cui nome scientifico non ci crederete mai, ma è perdita minima o perdita minima. Sembra un gioco di parole, ma in realtà perdita o perdita indica il genere biologico, mentre minima indica la specie. Descritta nel 1923 ed inserita anche nel libro del Guinness dei primati. Un'ape solitaria dei deserti nordamericani, lunga appena 2 mm. Praticamente è più piccola di un granello di sabbia e quasi invisibile a occhio nudo, ma che può nutrirsi ed infilarsi in quasi tutti i fiori stretti e difficili da impollinare come quelli dei deserti e delle varie specie di cactus presenti. All'estremo opposto invece regna un vero e proprio mostro della natura,
l'ape gigante di Wallace, la Megachile Pluto, con una lunghezza che sfiora i 4 cm, un'apertura alare di oltre 6 cm e gigantesche mandibole simili a quelle di un cervo volante. Quest'ape è 4 volte più grande di un'ape comune. Considerata estinta per decenni, è stata clamorosamente ritrovata di recente nel 2019 in un'isola remota delle Molucche, in Indonesia. La sua particolarità più incredibile? Non costruisce un nido autonomo, ma vive nascosta all'interno di termitai ancora attivi e popolati da migliaia di termiti. Con le sue possenti mandibole raccoglie e impasta la resina appiccicosa degli alberi, usando questo fango resinoso per modellare tunnel impermeabili dentro la roccaforte nemica, creando un rifugio blindato nel cuore dell'alveare altrui. Se pensate che l'intelligenza richiede un cervello enorme, le api sono pronte a smentirvi. Di recente ricercatori hanno condotto esperimenti incredibili sulle loro capacità cognitive. Hanno addestrato delle api a volare verso cartelli con un numero diverso di forme geometriche, premiandole con acqua zuccherata solo se sceglievano il numero minore, mentre con chinino amaro se sbagliavano. Risultato? Non solo hanno capito il concetto di maggiore e minore, ma quando gli scienziati hanno mostrato un cartello completamente vuoto, le api hanno capito che quel vuoto rappresentava lo zero. In pratica comprendono un concetto matematico astratto che i bambini umani imparano solo verso i 4 anni, e con le addizioni e sottrazioni la loro percentuale di risposte esatte superava il 70% circa, così da entrare nella lista degli animali capaci di fare sottrazioni e addizioni, che comprende scimpanzé, pappagalli e ragni, con meritato onore. Sono molto meglio di me in matematica, sicuro. Niente male per un cervello grande come un chicco di sesamo e con solo 1 milione di neuroni contro i 100 miliardi di quello umano, eh? Ma cosa succede quando una famiglia diventa troppo grande per un solo alveare? Semplice, si divide. Questo fenomeno si chiama sciamatura ed è l'equivalente di un trasloco di massa, ma gestito con una democrazia perfetta. La vecchia regina prende metà della popolazione e lascia la sua casa per sempre. Si radunano temporaneamente su un ramo o su un palo della luce in città, mentre le api esploratrici vanno in giro a cercare una nuova sistemazione. Tornano, fanno una danza geometrica per descrivere la qualità e la distanza del posto trovato, così come fanno anche per indicare i posti migliori, e solo quando c'è il consenso unanime la nuvola si alza in volo verso la nuova casa. È uno spettacolo che può fare paura, ma in quel momento le api sono talmente piene di miele per il viaggio che sono docili come agnellini. E a proposito di decisioni di gruppo, la loro coordinazione è spietata quando si tratta di difesa. Esiste una strategia di guerra unica al mondo, usata contro il loro peggior nemico, il calabrone gigante. Quando un calabrone esploratore entra nel nido, le api non lo attaccano singolarmente con il pungiglione, che sarebbe del tutto inefficace. Centinaia di operaie, dopo che il calabrone ne attacca una, la quale morendo fa scattare subito i ferormoni di pericolo, centinaia di operaie si ammassano sopra di lui istantaneamente, creando una vera e propria sfera di carne, come vedete. Poi iniziano a far vibrare i muscoli delle ali all'impazzata. Sapete cosa fanno? Generano calore, portando la temperatura interna della sfera a 47 gradi esatti. Un calore che per le api è tollerabile, ma che letteralmente cuoce il calabrone dall'interno. Una trappola termica di pura precisione biologica. E nell'alveare di origine cosa resta? Le nuove linee di successione, naturalmente. Ma qui la narrazione diventa degna di un dramma shakespeariano. Prima di nascere, le giovani vergini reali emettono un suono acuto dall'interno delle loro celle cerose. È il canto della regina, tecnicamente chiamato peeping o piping. Non è un canto d'amore, è un grido di guerra. Serve a segnalare la propria presenza e a sfidare le rivali. Se nascono più regine contemporaneamente, il canto si trasforma immediatamente in un duello mortale a colpi di pungiglione. Ne rimarrà soltanto una. Ma se prima di tutte le altre ne nasce una, la regina andrà a uccidere tutte le altre regine ancora larve. La sopravvissuta poi prenderà il controllo assoluto del regno.
E poi c'è la storia stra-interessante di come le regine si accoppiano e come fanno a generare così tante nuove api accoppiandosi solo una volta durante il volo nuziale con 15 o 20 fuchi e trattenendo il loro seme nella spermateca, una sacca interna specifica, e la triste morte dei fuchi stessi subito dopo l'accoppiamento. La regina, tornata nell'alveare, viene accolta dalle operaie che la esaminano per constatare l'avvenuto accoppiamento multiplo e pulire la regina anche dagli endofalli dei fuchi rimasti al suo interno. Ma se la regina torna senza essersi accoppiata, verrà uccisa all'istante. Questo legame viscerale e misterioso tra uomo e ape ha radici millenarie nella nostra penisola. In Sardegna l'apicoltura è stata per secoli un sapere segreto. Mentre gli uomini partivano per la transumanza restando lontani mesi con le greggi, erano le donne a mandare avanti i paesi e a prendersi cura degli alveari. Svilupparono un'empatia e un linguaggio sacro con questi insetti. Le chiamavano Avis Maestas e le affascinavano con vere e proprie nenie, cantando ritornelli e sussurrando preghiere alle api per tranquillizzarle e catturare gli sciami a mani nude e metterli poi dentro i casiddu, le tradizionali arnie in sughero. Una storia straordinaria, riscoperta e raccontata anche nel documentario Api Regine, che mostra come antropologi e apidologi moderni stiano ancora oggi studiando questa simbiosi perfetta tra saggezza popolare e biologia. D'altronde l'obiettivo del canale è proprio questo: raccogliere, sintetizzare e portarvi le storie più affascinanti dai grandi documentari e dalle scoperte della scienza moderna, rendendole accessibili a tutti. Ma cosa succede quando arriva il freddo e i fiori scompaiono? L'inverno è il banco di prova definitivo per la colonia e la spietata efficienza dell'alveare si mostra in tutta la sua crudeltà, già dall'inizio dell'autunno. Con le scorte di miele contate, le operaie prendono una decisione drastica: la cacciata dei fuchi. Non producendo cibo ed essendo ormai inutili per la riproduzione, i maschi vengono letteralmente spinti e cacciati fuori dall'alveare. Incapaci di nutrirsi da soli e senza il calore della colonia, moriranno tutti di fame e di freddo nell'arco di poche ore. Una volta rimaste solo le femmine, le api attivano una strategia di sopravvivenza termica straordinaria. Si stringono tutte attorno alla regina, creando una sfera compattissima chiamata glomere, contraendo continuamente i muscoli del volo senza muovere le ali. Generano calore per attrito, riuscendo a mantenere il centro del glomere a oltre 30 gradi centigradi. Anche quando all'esterno la temperatura scende sotto lo zero, loro rimangono sempre a quella temperatura di circa 30 gradi. Alimentandosi a turno con le scorte di miele accumulate d'estate, la colonia sopravvive al gelo in un abbraccio costante che dura mesi. L'impatto delle api sulla nostra vita però va ben oltre l'impollinazione e il miele. Negli ultimi anni la scienza sta guardando con sempre più interesse il loro veleno, noto come apitossina. Il veleno d'ape contiene una potente proteina chiamata melittina. Studi di laboratorio condotti da prestigiosi istituti di ricerca hanno dimostrato che la melittina è in grado di bucare e distruggere la membrana cellulare di alcune tra le forme più aggressive di tumore al seno, lasciando quasi intatte le cellule sane. A questo si aggiunge la propoli, una resina vegetale che le api raccolgono dalle gemme e dagli alberi e mescolano con i propri enzimi per sigillare ogni minima fessura dell'arnia. Ricca di flavonoidi e sostanze antibatteriche, viene utilizzata dalla colonia come un vero e proprio scudo igienico per sterilizzare l'ambiente interno e impedire la proliferazione di batteri e funghi dentro un alveare di 50.000 individui. Per la medicina e la farmacologia moderna, la propoli rappresenta uno dei più potenti antibiotici e antinfiammatori naturali che la natura ci abbia mai messo a disposizione. Ci sono molti studi e rimedi e scoperte fatte grazie alle api. Magari in un altro video potremo approfondire e se vi interessa scrivetemelo nei commenti, dai. Oggi però quel patto antico si sta spezzando. Le api sono un grave pericolo. I pesticidi neurotossici usati in agricoltura industriale distruggono il loro sofisticato sistema nervoso. Le api perdono l'orientamento,
non riescono più a ritrovare la strada di casa e l'intero alveare collassa. A questo si aggiungono cambiamenti climatici, con fioriture anticipate seguite da gelate improvvise e parassiti devastanti come l'acaro varroa. Perdere loro significa perdere la biodiversità del pianeta. Proteggerle non è più un'opzione per i nostalgici della natura, è un dovere di sopravvivenza per noi stessi. Quindi è per questo che questo video è molto importante che sia visto e condiviso, perché solo con la conoscenza e la cultura potremo cambiare veramente le cose. La prossima volta che vedete un'ape su un fiore sul vostro balcone, non scacciatela, sta solo lavorando per tenere in piedi il mondo. Anche questo video è terminato. Io vi aspetto nella prossima storia affascinante e voi, nel frattempo, mi raccomando, restate curiosi.